amor che al cor gentile il ratto s'apprende prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancora mi offende amor che a nulla amato amar perdona mi prese del costui piacer si forte che come vedi ancora non mi abbandona amor condusse noi ad una morte che inattene chi a vita ci spense queste parole da loro ci fuor porte quando io intesi quell'animo offense chinai il viso e tanto il teni basso finché il poeta mi disse che pensa quando risposi cominciai o lasso quanti dolci pensiero quanto disio meno costoro al doloroso passo poi mi rivolsi all'oro e parlai io e cominciai francesca i tuoi martiri a lagrimarmi fanno tristo e pio ma dimmi al tempo dei dolci sospiri anche come concedetti amore che conoscesse i dubbiosi desideri e quella a me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria e ciò sa il tuo dottore ma sia conosce la prima radice del nostro ammortoico tanto affetto dirò come colui che piange dice noi leggiavamo un giorno per diletto di lanciallotto come morlo strinse soli eravamo e senza alcun sospetto per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolalocci il viso ma solo un punto fu quel che ci vinse quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante questi che mai da me non fi ha diviso la bocca mi bacia tutto tremante galeotto fu il libro e chi lo scrisse quel giorno più non vi leggemmo avanti mentre che l'uno spirito questo disse l'altro piangea sì che di petade io avveni meno così come io morisse e caddi come corpo morto cade